Il rigore, il rigore, il ben eventino chi lo batta? Manes? si guarda io mi auguro che lo batta Manes ma non credo, Bernani Bernani chi lo batte? Valore Chi è? Chi è con l'uomo? Segnalo, segnalo Bucalo Quo c'è l'hanno vado anche Dai cazzo vai Se non vuoi il cuore, bastardo Chi lo batcia Arnani? Non lo batcia Menezzar Arnani Guarda, guarda la curva Nord Segnalo Sio! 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 d! Sio! Perferduro per lento, sio! Lelo rledo! Non mi sto in Puagni da a a a a a